Cazzo, perché devo dormire in un buco di merda? Cazzo, perché devo dormire? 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 Cazzo, perché? Cazzo, perché devo dormire? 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 Sono nato per farlo. Non cederemo neanche un centimetro Bel lavoro Un tempo era così bello, lo sarà di nuovo C'è ancora molto da fare, controlla gli incarichi sulla bacheca Hai i proiettili, non c'è nulla da temere Avanti, senza paura C'è ancora un po' Seguire lungo la via del guerriero Avanti, senza paura Carichi sulla bacheca Non c'è nulla da, non c'è nulla da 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 Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. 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 Sì, sì. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.